più grinta tu non mi stai ascoltando cavallo goloso limone, fragola, pesca la mia big fruit preferita big fruit naturale come l'amicizia naturalmente du fur sono finte freschissime frische non temere di aprir bocca ti piace vincere facile? scegli il gratta e vinci che ti piace di più gratta e vinci, vinci stesso vinci adesso mai mai scorderai l'attimo la terra